Il giorno che segna il passaggio dalla luce dell'estate, tempo eterno, all'oscurità dell'inverno, tempo di sempre. È il momento dell'ultimo raccolto che ci sosterrà durante l'inverno, un momento di riflessione e di ascolto, fatto della quiete della terra, dell'oscurità e dell'attesa, indispensabili per preparare il nuovo inizio. È la soglia fra due mondi, tra la morte e la vita, momento di rinascita interiore, varco tra la dimensione dei vivi e quella in cui dimorano i nostri antenati. I clan si recavano in un luogo più riparato per passare l'inverno, in attesa di vent'anni, la festa che avrebbe annunciato la primavera e segnato il loro ritorno nel villaggio. Durante Samhain non si celebravano feste pubbliche o comunitarie e nessuno osava avventurarsi fuori dalla propria abitazione nel timore che i morti tornassero sulla terra. Nei villaggi si spegneva ogni focolare e veniva spento anche il fuoco sacro che bruciava tutto l'anno sull'altare. Solo i bruni si riunivano nelle rature delle selve consacrate ad Oraculto o in mezzo ai negativi seminati lungo gli aerei, le linee in cui scorreva l'energia della terra, ed è in quei luoghi che celebravano solennemente l'inizio di nuovo anno. Quando giungeva l'alba, portavano le ceneri ancora ardenti e sacro fuoco di vino con ogni famiglia che provvedeva a riaccendere il focolare di mistico. Ed è proprio nel rito dello spegnere e riaccendere il fuoco che risiede il significato più profondo. Io sono una forza femminile primordiale, senza confini ed eterna. Io sono stata con te fin dalla tua nascita e starò con te finché ritornerai a me nell'ultimo crepuscolo. Io sono la foglia fluttante nel vento e nella radura del bosco il fuoco danzante. Io sono il dolce odore della pioggia sulla terra e l'estasi di passione dell'ardente amante. Io sono la profonda pace del tramonto che calma l'anima quando il giorno è passato. Io sono la casta dea della luna, i venti e le foglie muovendosi cantano il mio nome. Io sono colei che porta la faccia di luna sulla fronte. Io sono la madre, donatrice di vita meravigliosamente fertile. Io sono l'anziana, portatrice dell'eterno ciclo della morte e rinascita che non avrà mai fine. Io sono il ventre dal quale tutte le creature sono nate. Io sono tua sorella, tua madre, la saggia. Io rendo i deboli forti, gli arroganti umili. Io libero gli oppressi e do il potere a chi non ha diritti. E più importante di tutto, io sono volontà, io sono parte di te e sono dentro di te. Ciò che cerchi in me lo troverai non sotto, non sopra, non altrove. Cercami e sarai trasformato. Poiché una volta che avrai visto il mio volto, non ci sarà ritorno. Apri te stesso il mio abbraccio e lasciati andare. Io sono colui che apre le porte della vita e della morte, i cancelli dell'alba e i cancelli della notte. Io sono Cerumnos, Silvano Pane, e la musica del mio flauto nell'aria dei boschi verdeggianti sopra le colline d'estate. La mia voce nel vento della mezzanotte sotto le stelle ripete magiche parole antiche lingue dimenticate e sconosciute. Io ispiro il timore e fa suonare desideri. Non c'è alcuna manifestazione di vita senza di me, perché senza la morte non può esserci rinascita. Non possiamo conoscere la luce senza le tenebre, né le tenebre senza la luce. Così non abbiate paura di me in qualsiasi aspetto di vegliate. Sono l'impetuoso potere della vita e colui che porta la luce.
ma senza loro io non posso creare nulla di durevole. Per questo ho bisogno della Dea come lei ha bisogno di me. E nelle grandi nozze sacre, l'estasi cosmica, entrambi siamo uno. Ma io sono qua giù, non più solo. Lei è la madre di ogni timore, ma nel suo sguardo porta l'infinita saggezza. Eppure è la follia e l'estasi della notte. È colei che ha portato le spalle al suo regno d'estate, discese nella propria tenebra e depose tutta se stessa. Lei è colei che ha mangiato la melagrana amara della conoscenza e il chicco aspro della responsabilità e che nella gloria ha preso la corona del regno degli inferi. Ma era bestia.